I miei lauri gettai sotto i tuoi piedi, o vittoria senz'ali, è giunta l'ora. Ah sì, va ormai la decima, ora mi accingo a carpire l'attico fuggente, sì, avete capito bene, l'attico, poiché la donna delle mie brame lassù dimora. Guardatemi, bello come un dio greco, agile come un veltro, falcata la schiena come un centauro, folto il capo di ricci sparsi, sono il divino creaturo dall'unziano, dalla fronte al tallone. Vivo in una mansarda seminterrata presso Piazza Vittorio, che io ovviamente chiamo Piazza Vittoriale. Mi trovo ora nel mio salotto stile Liberty, che per la precarietà del suo arredamento potrebbe più acconciatamente essere definito Liberty provvisoria. Dio mi rimiri in questa terza specchiera ferita dal sole obliquo di marzo. Sì, sì, sono divino, che più divino non si può. Attendimi, oh femminetta, sta per palesarti sinnanzi il vento argeste, l'Apollineo semidio, il piacere, il ferro, il fuoco fatto uomo. Accendi la fiaccola sotto il moggio, che arriva il divino creaturo. È permesso? Chi sei? Il vento argeste. Cosa? Mi permette? Sono il divino creaturo, si ricorda? Abito al piano terra. Ah, sì? Posso entrare? E se comoda? Ma cosa gli vuoi? Quassù sospinto venni da Mical costumanza, che per vedova chiede fiato di condoglianza. Come, come? No, dico lei. Lei è la vedova Rossi? Ben sì. Allora è il fiato di condoglianza giusto? No, veramente mio marito è morto 10 anni fa. E con ciò? Ferà lutto non placasi in decennio, da che la cruda parca recise il filo ad Ennio. Ennio? La buon'anima si chiamava Tonin? E con ciò? Ma che stiamo a sottilizzare? Non lo sa che la poesia riveste gli simulati nomi, le sembianze umane? Oh, il mio compatisco non sapevo. Ma posso sapere anche cosa il vuol? Che voglio io? Allora non ha capito niente. No, io... Lenire la piaga urente del suo dolore col balsamo distillato dei miei pensieri segreti. Lui parla ben e me la ringrazio tanto. Tuttavia non mi pare il caso... Oltretutto, lei ha capito, dopo 10 anni, come si dice, chi muore giace, chi resta se dà pace. Allora si è data pace. Ma... Posso dunque sperare? Sperare? Sperare cosa? Che si avveri l'ansia mia d'amore, da troppo tempo repressa. Vieni, vieni, qual occhi glauca ninfa, ma... che io ti insegua nel bosco parrasio, ma... novello bicorne villoso, oh mia figlia. Oh, che bello! Ma chi sei la questa filide? Sei tu. Mi? Ma mi chiamo Elsa. E beh, se fa per dire, no? Allora che io so bicorne. Vieni dunque, rugiadosa figlia. Ma ho detto Elsa. Dai, ego Elsa. Scusi, ma se può dire rugiadosa Elsa? Lo senti come suona male? Vieni dunque, rugiadosa fillide, settembre andiamo, è tempo di migrare. Ma dove andiamo? Emigrare alla mia età, benedetto? Beh, mi dia il tempo di riflettere, io la conosco così poco, mi... Come vi ha detto che si chiama dottor? Divino creatura, colui che il fato qui sospinse a dirti. Lascia che io assapori sui tuoi labbri il profumo dei frutti spiccati. Veramente? E mica solo questo. Lascia altresì che io intessa per te ghirlande di coccole aulenti. Oh, andiamo! Ci si vende, d'accordo, andiamo. Ma dove, dove? Piove pure. Lo so, piove sulla Tamericis almastre e arse, sui pini scagliosi e irti, piove sui mirti. E piove anche fora. Appunto. Ma vado, figlio. Elsa, per capisse. Se ti fai stordire dall'incenso del mio turibolo amoroso, niuna corporal memoria del trapassato coniuge in tuo palagio sia. Cioè? La roba della buon'anima, ci faccio un fagotto e me la porto via, perché ascolta, Ermione. Ma chi sei adesso, questo Ermione? Ma sei sempre tu! Ermione offida a seconda dell'ispirazione. Ah, ho capito. Dunque, che stava lì? Ah sì, ascolta, Ermione, piove sugli ippocastani, piove sui nostri volti silvani, piove sulle foglie gialle, flosce, piove sul cancello arrugginito, perciò dammi le galosce e l'ombrello di tuo marito.